Giro in tondo tondo noi vogliamo far E c'è Arianna intrappolata, non può più scappar Tutti verso il centro, sulle mani il prigionier Poi ci allontaniamo per lasciarlo respirar Giro, giri, le manine Giro, giro in tondo tondo per ricominciar In prigione adesso andrà a chi primo sbaglierà Vai per terra, Pietro, vai! Bravo, Giro, Giro, Giro Molto bene, bravi! Ok